Lamento. Non c'è dato di essere. Noi siamo soltanto un fiume. Aderiamo ad ogni forma, al giorno ed alla notte, al duomo e alla caverna. Passiamo oltre. L'ansia di essere ci incalza. Forma su forma riempiamo senza tregua. Nessuna ci divenne patria, gioia o pena. Sempre siamo in cammino. Ospiti sempre. Non c'è campo né aratro per noi. Né pane cresce. Non sappiamo cosa Dio ci serbi. Gioca con noi, argilla nella mano, muta e cedevole, che non piange e ride, mille volte impastata e mai bruciata. Potessimo una volta farci pietra durare. Questa è la nostra eterna nostalgia. Ma un brivido perdura a raggelarci. E non c'è pace sulla nostra via. Grazie. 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 Grazie.